Mario U Biondo Mario U Biondo non ha la voce equina come Mario U Biondi ma ha una sua arma segreta è una stagipinola che lui prende e canta il brano è un brano in inglese ciò quelli che parlano in inglese lo apprezzeranno quelli che non lo conoscono se lo fanno spiegare ma più vicino ebbene si chiama touch my back bravo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.